Nella città di Agrigento quasi tutte le 55 sezioni hanno chiuso con il segno meno. La rilevazione alle 22 di ieri sera, il dato sull'affluenza alle urne parla di un calo del 3,7% rispetto a 5 anni fa. Si è passati, per intenderci, dal 58,4% del 2007 agli attuali 54,7%. Al termine della prima giornata i votanti sono stati 28.351, gli aventi diritto sono 51.826, un trend negativo che ha travolto buona parte dei seggi. Singolare e curioso però quello che è accaduto alla scuola di Giovanni. Alla sezione 38 c'è stato un aumento di votanti rispetto a 5 anni fa del quasi 13%, alla sezione 40 invece si è registrato il dato negativo più alto di affluenza alle urne, ben il 21% in meno, sempre in riferimento al 2007. E in tema di seggi, riflettori accesi soprattutto su quello che è ospitato nella scuola Lauricella al Viale della Vittoria, dove si sono recati a votare 3 dei 5 candidati a sindaco. Nella mattinata di ieri si sono presentati il sindaco uscente Marco Zambuto e poi Giuseppe Arnone, mentre nella mattinata di oggi è stata la volta di Totò Pennica, mentre gli altri due candidati a sindaco hanno votato nel seggio allestito nella scuola del villaggio Peruzzo. Si tratta di Mariella Lobello e Giampiero Carta. E anche negli altri comuni dell'Agrigentino interessati alla tornata delle amministrative l'affluenza alle urne è stata bassa. Facendo sempre riferimento alla rilevazione diffusa ieri alle 22, i numeri più clamorosi arrivano da Bivona, dove si è registrato il calo più significativo con il meno 8,36% rispetto a 5 anni fa. Seguono Campobello di Licata con meno 7,48% e Santa Margherita Bellice con meno 6,41%. Poi via via gli altri comuni. Ad Aragona ha votato il 36,99%, a Casteltermini il 39,19%, a Cattolica Eraclea il 34,15%, a Comitini il 37,76%, a Lampedusa e Linosa il 59,25%, a Montallegro il 47,22%, a Raffadali il 52,75%, a Sciacca il 56,57% e a Villafranca Sicola il 58,30%.